Mi scusi? Senta, mi scusi, gentile signore. Senta, mi scusi se la disturbo. Io volevo salire sui Nebrodi. Buongiorno. Volevo andare sui Nebrodi, buongiorno. Mi può indicare la strada? Sui Nebrodi. Ma i Nebrodi dove? No, Mi hanno perché detto sui Nebrodi, Nebrodi. 2 punti, signorina. Lei è una turista, evidentemente. Nebrodi sono 30 comuni, dico 30, boschi, laghi, ruscelli, chi più ne ha più ne ha meno. Quindi deve specificare dove i Nebrodi. Ecco. Non se la prende, ma l'ignoranza è una pianta a germinazione spontanea. Non è che c'è un cretino. Ma mi può aiutare? Posso venire con lei? Sono raggiunta. Benevate, mi scandavo, Mi cuore di scusi, Gesù, l'ho un fatta colpo, ancora mi hanno fatto prendere uno spavento. Ma mi viene dietro, le marrere L'ho cae. seguita per chilometri. Addirittura Sì. mi ha seguito, ma cosa vuole da me? Lei è di là, di quel posto là, di quel paese. No, io non sono di quel paese, io sono un viaggiatore, E quel paese. amante della poesia, della natura. Quello è il paese di Longi. Lilongi. Ah, Lilongi. No, Lilongi, il paese di Longi. Venga. Ah, adagiato sulla montagna. Sulla montagna, infatti queste 2 montagne, come lei può osservare che convergono, portano appunto alla stretta di Longi. Questa è la valle del Fitalia. Che cos'è il Fitalia? Fitalia, esatto, perché, lo dice la stessa parola, ci passa il fiume Fitalia. Una caratteristica del posto la vuole sapere? Qual è? Questo ci dicono u passo razzita, qua vuole samarita, o chisto o pedagnato. È una proposta. Una minaccia. Senta, scusi. Abbia pazienza, la prego, mi aspetti. Ma io non devo fare. Per favore, un attimo, ma scusi, ma che sta Signorina, ma lei mi sta perseguitando? Ma che è un 2 novembre? Ma miseri morte, ma misero, ma che cosa vuole? Che cavolo vuole da me? Con me? Sì. Con me? Ma Sì. poi di quanto parla? Con lei che parla come una ciaula. Ciao. Marilina Santoro. Ciao, maestro Andrea Costa. Ma che mi sta facendo di i ciauli? I ciauli sono una cedazza, come lei, una cedazza. Ciao. Di nuovo qua, signora, ma lei mi sta perseguitando, ma lei mi perseguita. Ma ci Questo siamo rincontrati. ma no, questo è uno scontro, vero e proprio. Non esageri, cosa No, vuole e che intanto mi sia? faccia riparare, è uno Ci scontro. fossero quale macchine, ma insomma il centro non prevede un traffico tale, ma quale scontro? Invece lei si sbaglia. Signorina, glielo spiego subito. Lo scontro qui è proprio pratico, giornaliero, specialmente per Pasqua. Lei cosa vede, succede? sì, perché si dice lo scontro fra Gesù
è la Madonna. Per esempio, lei si incontra, ecco, mi sono incontrato con lei, non si dice, come dice lei, mi incontro. Ci siamo incontrati. No, si dice un scontro. Ci siamo scontrati. Beh, Non questo ci è il credi? nostro caso allora. Sì, ci siamo scontrati. Classico della zona, scontro. Le offro un caffè, andiamo a Oh, meno male, finalmente abbiamo parlato. No, una domanda che la devo fare, ma lei di dov'è? Io del nord Italia. Ah, Nord Italia. Sì, sì, di Milano? Sì, sì, Milano? Milano! Ma sai che qui abbiamo un caso di un signore che era proprio di Longi, lavorava a Milano lavorava in un'azienda petrolifera e adesso è ritornato nella sua terra, Per fare mollato tutto, l'agricoltore. stressato da Milano, tutto stress, per fare che cosa? Niente poco di meno che... Uscendo di casa, quei 100 metri che mi separano dal luogo di lavoro non sono quei 100 metri che mi separavano dall'ufficio della mia ex società petrolifera. Qui si ha tempo intanto di camminare, salutare qualche persona in quei 100 metri, c'è una cappelletta di famiglia lungo la strada, uno si sofferma per una preghierina, poi mentre sale così uno sguardo alla natura, al paese, perché dominiamo un po' sulla parte storica e antica del paese. E dopodiché il tempo di aprire, nel frattempo capita sempre qualche amico di passaggio, qualche signore, si chiacchiera e poi, quindi ecco, c'è questo aspetto umano che sicuramente non si può apprezzare nei lavori frenetici di oggi. Questo mestiere mi affascinava molto. Chiaramente sapevo a cosa andavo incontro. Da un funzionario di una multinazionale petrolifera in carriera, questo mestiere abbandonato, controcorrente, economicamente sapevo a cosa sarei andato incontro, ma c'era questo fascino bellissimo ed è stata forse la molla che mi ha spinto a lottare e a combattere. Il mugnaio è il mestiere per eccellenza tra i mestieri antichi e artigianali, quello che mi affascinava di più. Sentivo anche dei racconti molto belli anche da parte dei vecchi mugnai del luogo e c'è sempre quest'alone, la gente, ecco, purtroppo si è perso questo aspetto bellissimo in cui la gente produceva il grano in proprio,
e chi non andava al mulino rischiava di non sfamare la famiglia. Quindi la gente che faceva la fila di notte, ed era bello, ti raccontavano tantissimi aneddoti meravigliosi di ragazzine, di ragazzini che prendevano il posto per il papà e la mamma che dovevano poi la mattina andare a macinare. E questo proprio rientrava quasi in un mondo di fiaba. Quella sciarpa di lana pecorina penzolava giù dall'attaccapanni di leccio stagionato, con tutto il sudore di talco mascolino mescolato a stille profumate di umettato madore, tanto che col suo scorrere pigro e infingardo, eruttante come lava ignea a guisa di lapilli, ne impregnava persino ogni remota fibra, quatta tra le recondite placide cellule del suo martoriato corpo. Sicuramente è impregnato di farina questo romanzo. Noi utilizziamo soltanto ed esclusivamente grano duro siciliano. Uno, perché è considerato in assoluto il migliore al mondo come grano, e poi perché ha delle qualità incredibili, ha delle proprietà eccezionali. Quindi è la soddisfazione non solo di lavorare, ma anche quello di produrre qualcosa che possa essere benefico. La Sicilia era terra di mulini, ecco perché sono nate tantissime leggende, tantissime storie sui mulinai, perché non c'era una vallata, non c'era un luogo di Sicilia ricca di grano e di frumento che non avesse il suo bel mulino. Qui addirittura nella nostra vallata c'erano 7 mulini a pietra. Questo è un mulino del 700 e nel momento in cui inizi a macinare sono inondato letteralmente di farina. Certo, dopo 22 anni di durissima battaglia per portare avanti questo mestiere, ecco, il sogno in assoluto sarebbe quello di riuscire a trovare qualcuno, qualche giovane, che continuasse un giorno questo mestiere.
sente nell'aria, lo sente nell'aria che c'è un Farina, profumo. pane, odore di pane e biscotti appena sfornati. Sì, ma lei ha fame. Lei Ma qua c'è un odore incredibile di cioccolata. Infatti siete entrati in un mondo fatto tutto di cioccolata, Caspita. tutto quello che vedete. Ma te l'avevo detto. Ma quindi quadri di cioccolata, pensavo uova di Pasqua. Tutto di cioccolato. Tutto quello che vedete è decorato con il cacao. Beh. Sì, ma non si mangia, glielo dica maestro. Non si Quello mangia. assolutamente si può ammirare, odorare perché profuma di cioccolato come avete visto, ma non si può mangiare. Ma lei ha cominciato a fare queste decorazioni perché amava la cioccolata? La verità è questa. Sì, amavo la cioccolata perché da piccolo io, quando vivevo qua, praticamente portavo il latte tutte le mattine dalla montagna fino al paese e per ritornare su mi facevo una brioche con il gelato al cioccolato, quindi da lì forse è rimasta qualcosa in me. Però la scoperta è nata 7 anni fa grazie al mio lavoro, che faccio il parrucchiere. Ah, pensavo lo scultore. Assolutamente no, quello è nato dopo il discorso dell'arte, della creatività, perché io ho scoperto la cioccolata appunto da utilizzare come elemento per plasmare i capelli, quindi tirare fuori delle acconciature utilizzando la cioccolata E come fondente. vengono queste acconciature? Incredibile. Delle acconciature sì, sono delle cose, delle Pazzesche. sculture vere e proprie, quindi perché i capelli riescono a mantenere la forma che gli do nel momento in cui la cioccolata solidifica. E se ci fosse caldo? Se ci fosse caldo si sciolgono. Ma quindi tutto questo perché? Una dolcezza nel cuore? Di fondo sì, è una dolcezza nel cuore, ma tutto questo poi il profumo della cioccolata diciamo che ha scatenato in me la voglia di costruire un mondo migliore, quindi ho utilizzato il mio lavoro come veicolo di diffusione perché facendo il parrucchiere ho la possibilità di essere a contatto con parecchie donne. È venuta fuori la creatività e quindi ho utilizzato questa scoperta per un fine sicuramente nobile. E da lì appunto, dalla scoperta della cioccolata sui capelli, ho sperimentato un impasto che è fatto con il cacao in polvere, con altri prodotti che nel momento in cui solidifica non si scioglie più. E quindi ho iniziato a decorare oggetti, a fare quadri, a decorare ceramiche, piccoli oggetti che automaticamente ho messo in vendita e con il ricavato ho iniziato a finanziare un progetto umanitario in Paraguay, adottando dei bambini a distanza. Oggi insieme all'associazione che porta avanti questo progetto, che è una Onlus Mango, che è appunto sede a Roma, automaticamente abbiamo già costruito 14 case. E quindi il mio compito è quello di far conoscere la mia arte, la mia creatività, in maniera che oltre a diventare famoso io, nel senso con le mie opere, automaticamente utilizzo questo mezzo per Lei vuole per un mondo più dolce. da perfetto, quello per che ho costruire questo mondo Ma quindi migliore. è proprio vero che la cioccolata fa bene e fa del bene, capito. maestro? Sicuramente, ma poi veramente. Non so, scherziamo con la notte del castello, perché qua c'è veramente una storia da raccontare che vedi come ciao lì. Ciao lì. Allora pure lei la sa questa storia del castello. Com'è questa storia del duca? Perché io so diverse cose, vedi come ciao lì, vedi? Ecco lei che non lo sa. La storia del duca. Lei vuole sapere quella del duca o quella della duchessa? La leggenda della duchessa. Vabbè, cominciamoci col duca. Io gli posso raccontare quella la leggenda della duchessa. Il padre del prete. Testa longa. Testa longa. Testa longa. Ah, pure castrato. E allora sono scesi di notte, sono andati E dalla hanno ucciso il duchessa. prete. No, la duchessa. Aveva il privilegio, primo rapporto veniva raccolto, ci diciamo noi altri, dal signor Duca, ma ci fu
la la, le ro la la, e le lo le lo. La li la le ro la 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 la. Ma Don Ciccino, il Marchese di Cassibile è stato l'ultimo proprietario di questo, Certo. locale, di questa... Sì, perché io venivo ultimamente qua. Ma- Perché era primo il duca dorsale e tutto calonce che piglia la scitta e arrivare a un bosco soprano. C'è qualcuno che racconta che perfino c'è un documento, un vecchio lascito, una donazione antichissima che risale intorno al 1160 e forse in quel periodo, in cui si parlava che c'era un ricco possidente di questi territori che lasciò come donazione diede questi possedimenti che sono un po' verso la montagna e fa riferimento appunto a questo castello come confine dei possedimenti. questo principe, come si chiamava? Eleazaro di Mallarbe. Mallarbe. Eleazaro di Mallarbe, che diede in donazione a Gregorio, cioè quindi lo chiamavano Metocchio. Cosa vuol dire Metocchio? Metocchio di Mueli. Di Era Mueli. un convento che dipendeva dal convento di Fracalà. Sono conventi basiliani. La succursale. Nel periodo, quelli che sono nati intorno al 600, dal 600 in poi, quindi già nel 1100 ancora, allora... Dopo il 1100, che logico. Dove c'era è stato dato il coso, ma i conventi sono nati basiliani nel 600. Sì, però io dico una cosa, non mi dice un'altra. L'importante è che mettete d'accordo poi alla fine. Un poco uno, un poco l'altro. Don Ciccino, nel 53 tutti i turisti cercavano lei per essere accompagnati in montagna. Venivano due tedesche e avevano un giardino chiamato terologico e ci mancavano i topi di terra. I divennero i gabbietti per pulito, dopo gli avevano posto un nero e io non sapevo la zona. Ma Don Ciccino, lei accompagna ancora adesso le persone? Sì, certo. Uno c'è un nido dell'Aquila, uno c'è una grotta del Lauro, uno c'è la regina di Saracene. A Sciacca Calanna. Sciacca e Calanna, Rocca del Crasto chiamato Sì, tutto, ma più sai era Sciacca e Calanna. E poi piano piano io conoscevo un mucchiaretto di Catania che veniva a fare le fotografie all'Aquila. Sopra il Rocco Crasto. O Crasto. Lo mettevo a cavallo sciaccaretto e lo portavamo da Rocco dell'Aquila. Ora arriviamo e ti facciamo passare l'aurero. Avaia! O scecca, la testa dura, la vita dura scecca come un succo di rullo. Una volta io 40 in poi portavo un bicchieretto che veniva da Catania, portavo a cavallo a scecca, chiamava da per Filippelli, Rocca Cappalla, a Rero Pizzi di Santa Nicola, io portavo uno faceva unito l'Aquila. Il bicchieretto veniva 3 volte l'anno. Quando faceva l'uovo, quando nasceva la culotta e quando pigliava il volo che girava, che la mamma ci insegnava come si volava la culotta.
faceva cosa così? Io avevo i capi, avevamo i scecchi, 4 scecchi avevamo pure. E portavamo dai montagne del dopo e gli facevamo lavorare, facevamo anche i seminati. Poi l'allevamento era sempre avanti e poi a 28 anni ho accanciato. Allora con l'allevamento un baracchiere. I capi, cose. E li conosce tutti, a uno. Ognuno gli aveva il suo nome. Ognuno, per esempio, aveva una campana, uno a distante conosceva il tono della campana qual era. Le campane hanno tono diversi anni. Certo, uno con l'altro è difficile, ma ce n'è due o quattro. Don Ciccino, ma la baracca che fine ha fatto? Che peccato, ma se lo ricorda? No, è andato avanti bella, no? Ci stiamo che porto sempre 33 anni da. Però giustamente poi sta baracca è andata avanti, che ora lo chiamano un ristorante. È veramente una cosa buona. Ma si ricorda quante volte venivamo a trovarla? E quante persone c'erano sedute in quei 4 tavolini? La bottiglia era sotticcia, era 5 metri quadrati, a una nascere, per esempio, 5 cristiani già sei uno per bere. A una nascere di 5 per casa dell'altro, perché l'altro non ci capevano dentro. Tanto non era che c'era carne, cosa punto, c'era solamente la sarda, un bicchiere di vino e azzurro. E basta. Perché pochi formaggi. La sarda se ci facciamo trovare. Una sera sono arrivate 2 persone e volevano mangiare pane con sarde e noi eravamo d'accordo tutti che gli pagavano un tanto a testa. Gli per non pagare i sarde si mangiavano pure i testi. A proposito, professore, ma il museo alla Petagna come sta andando? La Petagna, grazie a Don Ciccino che come accompagnava tutti i forestieri ha incominciato a accompagnare pure me. Abbiamo cominciato a cercare tutte le piante che c'erano nella zona, e incominciare dalla Petagna, perché la Petagna in definitiva non la conoscevo nemmeno io. Qualcuno degli amici mi ha chiesto, ma come tu che vai sempre in giro sui monti non conosci la Petagna? Finalmente siamo riusciti a trovarla e quando ci Ciccino man mano andavamo a cercare tutti i posti dove c'era questa pianta. Perché sta Petagna è una cosa importante che prima la chiamavano pignata e ora Petagna, per quale motivo? Dunque la Petagna è importante per tanti motivi. Prima di tutto perché è una pianta unica nel suo genere, cioè non esiste in nessuna parte del mondo un'altra pianta simile a questa qua. Nello stesso tempo esiste solo sui Nebrodi e sui Nebrodi raggruppa 4-5 paesi della zona. Come mai che protegge il dato? Beh, su questo punto bisogna un pochino andare attentoni, perché io ho una mia teoria, siccome i Nebrodi sono di nuova formazione, siccome ci sono accavallamenti di substrati dall'alto, dal basso verso l'alto, può essere che magari ci sia stato, ci siano trovati dei semi e che abbiano trovato l'ambiente idoneo e si siano sviluppati. E perché lungo i fiumi che c'è acqua abbondante non esce sta sui fiumi no, non c'è, perché quando ci sono le piene la forza dell'acqua che scorre estirpa la Petagna, perché non è che ha molte radici, ha delle piccole radici che si affossano nella melma. La melma dov'è? Dove c'è il deposito di terra. Certo. E questo qua dov'è? Dove l'acqua non scorre velocemente. Infatti in certi torrenti che abbiamo noi dove c'è la Petagna, in certe zone c'è, se andiamo più in giù dove l'acqua ha un pendio più elevato, ecco,
allora quella là non può esistere e quindi diciamo non attecchisce. Chissà la differenza che l'uomo Certo. non c'è e uno c'è là. Grande. Come dicevo, sì, un quarto a secco. Oh, trinche vaino, aine, trinche vaino, un quarto a secco. E la salute Don Ciccino. Compagnia. Salute, salute. Mi dispiace che una bella tavolata c'è uno di tutto, noi facciamo una bella giornata, un canto e bevemmo, mangiamo tutto, però io mi impegno e me ne a dire. E dove se ne va? Ah, uno se ne Ma va. Don Ciccino dove se ne va? C'è vento! No, io sono abituato, visto per me è un divertimento ieri. Buon E dove se ne pranzo, va buon pranzo, adesso? salutiamo a tutti. No, non mai ci sta Gigio, sempre buono. Salutiamo. Sempre in Roma. Sempre in Roma. Sempre in Roma. Sì, sì, sì. Vabbè. Ma ogni- È tutto calmo, il cielo è sereno, c'è la luna che splende in pace, ma la natura che tutto tace forse sente i miei sospiri. Ma io mi sono commossa, mi è sembrato veramente una storia bellissima, questo Sì. Don Ciccino. Commovente. Io penso che lui, anche avendo nel suo cuore una grande sofferenza, sicuramente nonostante questo è aperto alla vita, generoso, conviviale, disponibile, ha una grande fiducia nella natura, ama questa terra. Ecco, per me è una bella persona, è proprio una persona È di stato questo toccante. Però, sa che lei mi stupisce, Marilina? genere. Si è innamorato di me? Assolutamente no. Procedamos, smettiamola, leviamo. No, non mi posso lamentare, però se lei mi promette che non ciaulia come fai le altre, perché lei parla troppo, come ciauli, la porterò in un altro comune. Un altro comune? Ma Sì. dove? Sempre sui Nebrodi? Naturalmente. Che Ma strada dove? facciamo? Da questa? Da quell'altro? Dove Scendiamo che è più comodo. andiamo? Ma dica Bene, dove guarda, andiamo? questo là, non dire di no, basta, no, non prego.